La tua storia Fai oggi rimettila sempre che così entriamo nel mood Ok quando vuoi oggi Possiamo andare Fabri? Sì Ok Sono true Non sono quello che vuoi tu All I son me All I son you All I son you Yeah Grazie Sono passati ormai dieci anni È stata un'esperienza veramente fantastica I dieci anni della tua storia Una bella storia Diglielo Prome come è il senso dell'appartenenza Dai Pioi Go Dai Sì man La tua storia La mia storia Spesso si sono incrociate Abbiamo condiviso un sacco di belle cose Pa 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 Ah sì Che dire Quel giorno a Chioggia È entrato a far parte della nostra storia Non smettere di raccontare le tue storie Per i dieci anni della tua storia Dieci anni fatti di stile e fatti di passione Io in quel periodo Ho conosciuto il senso dell'appartenenza E l'orgoglio di far parte di una famiglia E lo porterò sempre nel cuore Ho un bel ricordo sia del giorno in cui abbiamo girato il video Che di quel periodo Era un periodo fatto di unità Musica Quando ci spostavamo tra una location e l'altra E letteralmente Pioia era invasa Di maglietti sull'aria A me quella cosa piaceva un casino La tua storia di prome Faceva caldo Sottoscritto Aveva la felpa Il ricordo della tua storia è stato quando siamo andati a vivo E c'erano tutti i breakers che ballavano E si è formata tutta la città a guardare Mi spieghi Nel verdadero Stessambu Made in Serbi Sono Rattus Io sono Ciri Fiuvo le homie, carnal E se fiuvo le homie, carnal